Ottobre, è un po' di amici stiamo, eh? Sì. Foglie morte, crittanti, corse di fanciulli in piazza d'Andre, soffi di maestrale, tipo niente, ricordi antichi, pensieri di bambino. È del mio ottobre che tu, bambina mia, non puoi capirsi. Forse un mese un po' da libro cuore. Eccoli in fondo la discesa tra aldevi che perdono le foglie, De Rossi, Enrico, Sgarbone, altri bambini. Non è Torino, sai, non c'è la moda, il po' è Valentino. Siamo in Mareno, è la mia più prima, con i suoi bimbi fuori dalla scuola, le ciliniere in fondo a quella strada, un balcone che profuma di perdone, un nonno che racconta mille fiali. Ricordo da tenere stretto al cuore, per questo figlia mia non puoi capire. Era il mio tempo, perduto o non perduto, adesso è solo tuo, io non ci sono. Restano le macchie fatte sulla pelle, corse furiose a rivederle stelle. Per te sentieri, che se mi guardo indietro, tra tamerici e agami spinose, cipressi antichi, veleno d'oleandro, in un dilupo dietro le scogliere, vedo apparire e poi tirarsi indietro, come un tragitto oscuro e disperato, percorso un tempo dal mio cuore in pena. Grazie.